Ritirate la vostra divisa Portion Perman Uno per Eddie e uno per Chelsea Rete Nessuna vuole essere la mia ragazza L'ho trovato Grazie, questo è il momento che ho sempre sognato Eccola lì Quella non è maisha Ritirate Da un'occhiata qui Oh, ma questo è Devon, è bellissimo A Reben piacerà un sacco Oh, caspita Dopo ben setattacinque anni Questa scuola ha ancora lo stesso odore di non so cosa Ciao Chelsea piccolina, ciao Perché ci hai messo così tanto Oh, scusami Reben, ma sai le mie molecole non lavorano più così velocemente come facevano una volta Ciao Andy, come stai ragazzone? Sì, vieni qui Come sto io? Sono arrabbiato con te Sono passati 75 anni dall'increscioso incidente nella radio E ora che lo superi Mai E sono venuto qui apposta per dirti che non ho nessuna intenzione di perdonarti Mangia la mia polvere Eddie Reben, Chelsea, quanto tempo è passato? Circa dieci minuti, abbiamo lasciato il teletrasporto nello stesso istante Non so, era una scusa per abbracciare le mie due migliori amiche Forza Jefferson Il mio compito Le tue visioni sono strabilianti, siamo tutti pazzi di te È vero, è vero, siete pazzi di me Ancora c'è anche un gioco che non posso giocare Hai capito? Lo sai che ti faccio? Senti, cerchiamo di ragionare Il piede si è incantato Volete sapere come Chelsea? Chelsea è una vera perdente Lo dico dal profondo del cuore Bene, sono a Bayside Sono in incognito E comincio la ricerca Qualcuno qui ha la sua prima carie, vedo Grazie Ma hai visto il locale così pieno? Il terremoto Nooo Ah!